Mi padre, ma ricordo quando ero piccinino, e le femmine de casa me stavano a sfogliar, dicevano guardando er mio cosino, Gagliardo pare quello de papà, ma ricordo che mi padre, che non voleva guerra con mi madre e mi sorella, si indriacava all'osteria con l'amici della via. E quando si accasava, tutto fraccico e bevuto, si chiudeva dentro al cesso, mi guardava e stava muto. Non era depresso, mi padre glielo deva il culo a sentirsi e dire che ce l'aveva come il pupo. E poi cesso cresciuto con sta cosa e mi padre se ne è fatta una ragione, non me minava, mi dava del culo. E mi madre e mi sorella sempre là, a dire è vero, proprio come suo papà.